No, più che altro, mi offre una birra per scusarmi di essere stato qua in singolo a ragione di nascolo. Oppure, tu dovresti uscire una birra per scusarti di essere stata qua a ragione di nascolo. Non lo posso pulire il seno. E davvero, grazie tanto. Perché avevo detto a Lilo, ma dai, insomma, è un buon messo adesso. Grazie. Grazie a tutti.